Anima, anima, cara. Anima, cara, non alzarti nelle tue ali di angelo rosso. Non stancarti con la terra verde, con i semi di palude, con una nuvola in una croce oscura della chiesa. Che tristezza, Rosia! Come se nella sua bartetta di canne un pastore sacrosanto passasse accanto con un remo, proprio il Dio del sole e dell'oro, dell'incenso pesante come una carezza. Io non voglio credere nella morte, al fallimento, all'abbandono. L'usignolo che cantava gli inni del nostro amore già morto. Un sciacallo solitario cerca la tomba comune, agile come un archeologo. Tu devi credere nelle sabbie mobili. Ne varrò io la pena negli arcobalini e nei nuovi più brutti soli. Inoltre, usignoli, occorre cantare insieme agli usignoli più attuali, soffici, come lo studio dice Spugli, ai miei animali ma cara. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare. Grazie a tutti.